La presenza della Lazio con Matri, però ancora Gonzalo Higuain conquista il pallone, prova il destro e derrota, si concchia la data, si concchia la data Su Insigne, ancora Lorenzo Insigne, evita Maurizio, cerca il corridoio, ottimo per Allan, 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 il destro e derrota, si concchia la data Savic, poi Amsic per Higuain, cerca la libertà, il destro in aria, Gonzalo Higuain, la paranda di Marchetti e poi Insigne, aderrota, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data Di parolo, Radu e Higuain che si inserisce ancora il Pipita, entra in aria del Pipita, Higuain, Higuain per il destro, aderrota Arriva concesso il tiro agli avversari, questa sera invece poi, il dato è stato completamente sballato, attenzione, Gabbiadini, sull'uscita, è derrota, si concchia la data, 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 sempre lui, Radu, imperioso Impetuoso il Napoli con... Giorginho, Insigne, può girarsi Tarantella, cerca Higuain, ancora Gonzalo Higuain per Insigne, il destro, ed è derrota, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, stiamo travolgendo tutti L'arbitro Rizzoli, ha sistemato la barriera, e adesso, dopo aver cosparso il campo di Schiuma Bianca, può battere Insigne con il destro a giro, aderrota, favoloso, si concchia la data, favoloso, favoloso Lorenzo Insigne, 3 a 0, qui allo stadio Meazza, Con una partita perfetta, con un Napoli fantastico, una squadra irresistibile Trilli, va dritto Trilli, allarga ancora per Goulain, prepara il traversone, teso in aria, aderrete, si concchia la data, autogol di Rodrigo Eli, 4 a 0 In seguito da Goulain, c'è del pallone a Lorenzo Insigne, il duello con D'Ambrosio, il suggerimento per il Pipita, va a vuoto, Murillo, ancora Higuain, il destro, aderrete, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, la dedica su questo pallone, è tutta per Felipe Melo Rilancio di Andanovic, tocca di testa, Albiol, attenzione a Higuain, Higuain, il destro, aderrete, si concchia la data, si concchia la data, ecco cosa vi fa, Gonzalo Higuain, si concchia la data Alla fine è il Napoli che lo riconquista, con il lancio di Coulibaly, a cercare Insigne, interviene Lemina, però Insigne, rinviene bene, ancora Insigne, verticale, insigne il destro, aderrete, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data Napoli 1, Juventus 0, venite tutti qui, allo stadio San Paolo, c'è la giostra del Napoli, salite tutti, offre Lorenzo, Insigne Hernanesh, e poi ruba il pallone ottimamente, ecco il Pipita, vai scatenati, scatenati Higuain, ecco il Pipita in sinistra, all'Ornata, si concchia la data, si concchia la data, si concchia la data Ci voleva lui, il Pipita in Higuain, per mettere il risultato a posto, scatenato così, ci vogliamo sempre così Questa è la tua squadra, questa è la tua città, attenzione, no, no, non dobbiamo farci fregare così, no, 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 non così Alunso, Insigne, Insigne il gol, va in vantaggio il Napoli, va in vantaggio il Napoli dopo nemmeno un minuto dall'inizio del secondo tempo Il gol di Lorenzo Insigne, un buco nella difesa della Fiorentina, si sblocca il risultato con il Napoli che passa avanti Va a condurre con il sesto gol in campionato di Lorenzo Insigne Vessino, Ilicic, il controllo per Kalinic, e la palla in rete Mertens, rossa andarli tutti, Higuain, la rispinta, Mertens, incredibile errore di Mertens Per le palla Ilicic, Higuain, Higuain dentro l'area, Higuain non sbaglia, il gol del 2-1, Gonzalo Higuain Allan Con lo spunto di Rincon, il dribbling, Rincon e la palla in rete Va in vantaggio il Genoa, al decimo minuto, la frustata di Rincon, non da scampo a Reina Ed è il gol del vantaggio del Genoa C'è Cajéron, probabilmente fuori gioco, non Higuain Il pareggio del Napoli, il pareggio del Napoli al sesto del secondo tempo Ci pensa Higuain, ventottesimo gol in campionato in 30 partite Record in carriera eguagliato Hamsik per Higuain E la palla in rete, un gol pazzesco di Gonzalo Higuain Ottantunesimo minuto, ventinovesimo gol in campionato per Gonzalo Higuain Un gol strepitoso, non ci pensava neanche lui La discesa di Giorginio Elcaduri E solo Elcaduri il gol del 3-1 Il gol di Elcaduri, il primo gol con la maglia del Napoli Per Omar Elcaduri e festa completa per il Napoli questa sera Finisce con la vittoria 3-1 del Napoli sul Genoa In questo posticipo della trentesima giornata della Serie A Team Accanto a lui c'è Insigne Insigne per Goulin Zona cross, mette in mezzo Higuain Hamsik, aderrete Sincon, fiorate Sincon, fiorate Sincon, fiorate Mareggiero, Mareggiero, Mareggiero Hamsik Aspetta anche Cagliacom Verso Allan Allan in area di rigore Allan Vediamo Higuain Aderrete Sincon, fiorate Sincon, fiorate Sincon, fiorate Sentite che vuoto Sentite che vuoto Esploso in San Paolo Per il gol di Gonzalo Higuain In curva B Tutto l'applauso dello Stadio San Paolo Per il Napoli e per questo striscione Ancora Napoli con Usai Higuain Un allanente Sincon, fiorate Sincon, fiorate Sincon, fiorate Sincon, fiorate Unico, inevitabile Ormai irraggiungibile Il pipì da Higuain Senti alla doppietta che serviva Il nostro dio della guerra Ha scatenato Anche questa sera Con i fulmini e saete Sul traversone Di Usai Higuain Scalaventa il pallone Del 3 a 0 Nella porta De Zappino Trilli Trilli che punta l'avversario Prova a sconcertarli Verso Higuain La girata O Nella porta O Nella porta O Nella porta Sincon, fiorate Si con, fiorate Danciate Venite La girata La girata Diacom Buon Così, adesso sì, come te nessuno mai, nessuno più Quanto record l'hai voluto, te lo sei meritato E ora nessuno più ho trattiglionato Quanto sei forte, quanto sei forte in mia vita Ho rimarriggiato a fuoco questo campionato Mi avresti una pensata ineguagliabile Perché nessuno più, nessuno più Saprà fare come te, nessun altro Ho da trascinare una squadra ed amare la forza Per segnare così tante volte, così tante volte In un solo campionato, il re dei rei e Gonzalo Iguaghi Dominatore assoluto, dal panorama dei bambi Il nostro vero eroe dei due mondi Il nostro vero eroe dei due mondi Sei tu, non si può ipotecare il futuro E ci teniamo stretto, questo presente magnifico Con noi, o chissà con chi Il tuo nome resterà scolpito per sempre In Italia, ai dei nostri quali Unico, unico, ma solo tu Ormai superabile con Salo Iguaghi In Italia, ai dei nostri quali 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 Grazie a tutti